Musica Volgete a me lo sguardo e il cuore dei puri non sia inquieto perché il figlio dell'uomo è tornato Lascia tutto e seguimi diventa per me pescatore di anime Te l'ho detto, non mi serve niente Sicuro? Ma buia, moltiplica il pesce Sfamami Che grande sarà la ricompensa che Dio ti concederà Mi dispiace, non ho niente Guarda, non c'è niente So da ieri Mi dispiace, ma qui non ospitiamo nessuno Perché secondo te io sarei nessuno Mi dispiace, buonasera Senti a Gesù Cristo e Super Sar Guarda che la roba che ti si ha fatto ultimamente ti fa molto male Se vuoi la roba buona te la do io E' vero che la diamo noi assamici la roba Eh? Sei sicuro di quello che stai facendo? Pietro, Pietro Uomo di poca fede Ma non si tratta di avere poca fede Perché a questo gli hanno già fatto l'autopsia Magari scegline uno morto da meno tempo Magari scegline uno morto da meno tempo Magari scegline uno morto da meno tempo Chiara